inverno 2009 2010 avanti cristo l'aria tarda del giorno che passa colora ad ambra vecchie lucerne sul fil della strada i rami spogli di un prugno ad orne di gelo strenne di un natale che più nessuno vede che più nessuno vive case antiche e immote come mausolei abbandonati direi che più nessuno serve spoglie mortali di dei che più nessuno prega che più nessuno teme sotto un cielo terzo che accende timida la prima stella lo spirito di quelli che furono vortica nell'aria rassegnato non più uno a ricordare a vegliare a pregare lontane le vite di chi pure vi nacque ma lo abbandonò solo l'eco del vento abita le vie umide di muschio e grevi di silenzio per chi s'accende quell'unica stella per chi s'accendono quelle vecchie lucerne la neve colora di bianco il triste abbandono che solo abita i secoli